vedete più lato 3 2 1 al sacco troppo tutto a posto giochia con la domenica non è un buono a napoli non banca poi il porto ad un uomo conoscete che c'è ricavato tanto non ha niente dopo sapere che gli obiettivi andrò non era mezzo sono un'altra volta un po' di droga vero Dammi, dammi a me, no, dammi, dammi Allora vorrei sapere dove si trovano questi due che sono appena venute, non so mica Allora, sì, sì Allora io sono su questo porto, mi hanno detto che c'è Ci sono due malvidenti, stronti, non so Sì, comunque, dovrebbero essere in giro, allora li ricerco, chiamo un'altra pattuglia Pronto, pattuglia, dovete venire qui in via Vela e Manzoni Sì, ok, va bene, arrivederci Viva, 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 viva Viva, questa cosa, che sufficiente Viva, sai che dobbiamo fare? Oh, è un po' di sniffo, va, danno Guarda, pattuglia, pattuglia Venga, sta, venga, sto bene, no A me viene a ballare Oh, c'è lui Uno, vieni, vieni, vieni Guarda, pattuglia, oh, Romano, ti fai Oh, Romano, a chi?